Torta salata, zucchine e formaggio grattugiato. Taglio le zucchine a rondelle. Le metto in una ciotola con un po' di olio e un po' di sale. Metto una sfoglia per torte salate su una leccata foderata con carta forno. Metto sopra le zucchine. Ripiego i bordi della pasta sfoglia. Cospargo con il formaggio grattugiato e metto un po' di olio e di sale. Ed ora metto in forno. Ecco la torta salata alle zucchine e formaggio grattugiato.